Ok, ci sono! Iniziamo il video! Ma dove cazzo sono? Voglio l'erba voi, voglio avere un quadrifoglio da trovare sul mio prato di mochetti Raga, ma dov'è la caverna? Che cos'è questo casino? Onino! E allora? Raga, dov'è la caverna? Eh, oddio non mi viene... BINGU! C'è Steve! Ciao Steve! Pezzo di merda, muori! Raga, dov'è la caverna? Ci siamo persi i spisi noodle! Armiamoci, potrebbero essere... Raga, dov'è la caverna? Stai ferma, stai ferma, stai ferma! Guarda, guarda le boobs! E le faccio un bagnetto! Ma chi è Pingu? Pingu! Raga, raga! Raga, dov'è la caverna? BASTA! Dove è appariccio? Cioè, Daniele, sei grasso! Sei un palazzo! Grasso! Pingu! Porca c***a! Raga, dov'è la caverna? Pingu! Maledetti lavandini! Perché sto pingando 800? Il tuo connessione fa schifo! Io credo in me! Non è il cuore, non è il mio! E raga! Dove è la caverna? Oh no, here comes that boy! Shit, what up? Here come that boy! Shit, what up? Alla qua qua! Ah, 5 di vita! Scappo! Ma che c***o? Ma cosa c'è qua? Un lavandino! Maledetti lavandini, morirete! It's only game! Why you have to be mad? Raga, un lavandino sta per colpirvi! Attenti! Pelle c***o! No! No! Stai ferma, voglio guardare il tuo culetto! Lasciami! Addio, Arno! Addio, Arno! Cesare! It was at this moment he knew! He fucked up! No, one shot! Ah, io non lo so! Oh! Ma la balestra è troppo OP! Oh, c'è Spisinoodle nascosta, ti ho visto! No, no, no! Fermo, fermo! Dov'è la caverna? Ah! Ah! Sus! No, no! Mi sta giocciando! Ah, proprio! Venite qui! No, no! Ah! Chiudi, chiudi! Chiudi! No, chi è? Che cosa fai? Minchia, l'ho presa in testa in una maniera sussa! Oh! Wow! Non è una... Beh, Dio, questo! Allora, ragazzi, vi devo portare nella mia isola privata. Chi vuole venire nella mia isola privata? Faccio un lama! Aiuto! Lasciami! Metti la gravità a mille! Io sento il cuore a mille! La, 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 la! Ce lo portiamo con noi, ragazzi! Raga, per favore mi fate scendere! Raga, perché io sono rimasto qua so... Ciao! Oh, mio Dio, che sta succedendo? Oh, mio Dio! Oh, Cristo Santo, che cos'è? Che cos'è? È uno schifo! Ragazzi, il geninzino è ingrassato. Rotato. Disco! Disco, balla, balla! Ballate nella discoteca. Mi avevo mettero a ballare o io vi banno? Vieni da qua a ballare! Fate quello che vi dico, io, mannaggia! Sam, balla nel muro! Che bella festa, eh! Come si fa a remare? Non lo so! Aiuto! Non ho problemi! Fatemi ribaltare! Aiuto! Cos'è, la pignata? No, la voglio io, questa! La voglio... La velocità troppo elevata provoca 30.000 incidenti l'anno. Perché? Patettine! Io salvo il schiaffo! Una chiave, un cretino! Il ritorno è indietro! Aiuto, mi hanno cocifisso! Eeeh, aiuto! Troppami! Cosa sta succedendo, lei? Eeeh! Cosa? Ma scusa, cosa? Volete vedere il mio nuovo bolide? Vi piace il mio bolide? Ho uscito, lasciami! No! Non farlo! Non farlo! No! Alla voglio! Alla voglio! Puoi mettermi dentro il suo nuovo bolide? Signor Sam, si stia fermo! Eeeh! Raga, dov'è la caverna? Torniamo alla base, raghi! Hai ricevuto! Quanti, quanti barattoli di... Alla voglia! Eeeh! Ok! DIN-DON! Chi è? Testimone di Geova! Ma chi vuoi dire? Testimone di Geova! Chi vuoi dire? Non muovere le sedie, tu, eh? Non muovete queste sedie! Non toccate le sedie! Ti ho detto non toccare le sedie! Ti togli! Dai! BASTA! Cos'è questo coso? BASTA! Fatemi mettere le sedie, se no v'ammazzo tutti quanti! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Invita il gelmo! L'Dio! No! Raga, facciamo una corsa clandestina! 5, 4, 3, 2, 1, via! No ce la lavo qua! 3, 2, 1, via! Ah, io ho preso un albero Ah, io ho preso un albero Con le forti sempre coniziamoci, dobbiamo distruggerlo Lascio le stampere, vi saluta Oh, madafucca